Partite, le cavalle del Seregno 2014. Brillantissimo break di Ferdo Bawi che si porta immediatamente a condurre, seguita da Lady Dutch. All'interno Vagnovell, poi Viedma, Chiara Blu che lascia in coda Osha Spirit. Sviluppato senza colpo ferire quasi lo schema di corsa, Ferdo Bawi davanti. Al suo esterno Lady Dutch con le maniche cap rossi all'interno invece in fucsia verde. Inoltre galoppa la favorita Vagnovell che ha in scia in giubba verde con la croce di Sant'Andrea bianca a Viedma. Al largo della quale con il parocchi c'è Chiara Blu che lascia in coda all'interno. In bianco rosso verde Osha Spirit. In quest'ordine a metà circa della piegata finale, anzi del completamento della stessa, con Ferdo Bawi sempre battistrada su Lady Dutch. Vagnovell all'interno, poi ancora Viedma con di dentro Osha Spirit e Chiara Blu a chiudere il drappello. Ferdo Bawi che allunga già traguardo lontano passata l'intersezione quando siamo in vista del paletto dei 600. Vagnovell ha così comodo spazio per muovere della sua scia. La stessa scia che prende all'interno Osha Spirit. Di fuori Viedma, Lady Dutch, all'argo di tutti, Chiara Blu. Al 400 Ferdo Bawi in fuga da Vagnovell, Viedma, Lady Dutch che provano a riproporsi. Osha Spirit e Chiara Blu. E ancora in vantaggio Ferdo Bawi al paletto dell'ultimo farlong su Lady Dutch, su Vagnovell, Osha Spirit e Viedma. Ferdo Bawi ancora davanti su Vagnovell che prova l'ultimissimo a fondo, poi Osha Spirit, Ferdo Bawi che vince in costo costo il serenio. davanti a Vagnovell, poi Osha Spirit, Lady Dutch e le altre due. Da un capo all'altro Ferdo Bawi che colpisce Dario Vargi a segno per la scuderia Blueberry ai colori. Ancora una volta Bruno Grizzetti al train.